buongiorno, benvenuti nella grazia e nella pace del nostro Signore Gesù, amen. E io vi invito già, se volete, se potete, alzarvi in piedi e vorrei leggere un testo della parola di Dio insieme a voi questa mattina per cominciare il nostro culto. Io stamattina mi sono alzato molto presto, no? E come sempre faccio, cerco la volontà, la faccia di Dio, in poche parole, no? Cerco un testo biblico che mi possa accompagnare durante la giornata. Io non so se avete sentito alcune notizie, no? Questa settimana. Alcune notizie, una in particolare mi ha lasciato un po' così, un po' non solo triste ma un po' angosciato, no? E sapete che l'Europa ha l'intenzione di riarmarsi, in poche parole, no? Ossia di fare un esercito proprio. E i nostri capi supremi là a Bruxelles hanno deciso di spendere 800 miliardi di euro in armamenti per formarsi un esercito proprio, no? E la mia testa, come sempre, quando sente alcune notizie, comincia a macinare alcune cose, no? E a raffrontare la nostra epoca con quello che dice la parola di Dio. Vi ricordate che c'è un testo che dice, in Matteo capitolo 24, quando Gesù comincia a parlare degli ultimi tempi, dice: e popolo si solleverà contro popolo, ok? Ossia, ci saranno guerre e rumori di guerre e diverse situazioni nel mondo che cominceranno a succedere. Allora alzate gli occhi perché il mio ritorno è vicino. Dice così la parola di Dio, no? E quindi questi tempi stanno maturando. E allora ho detto: Signore, dammi una parola perché io possa calmare la mia anima, no? Perché i tempi veramente sono difficili. E il Signore mi ha dato un testo, se tu vuoi accompagnare, nel libro di Abacuc. Abacuc è uno dei profeti minori che troviamo nell'Antico Testamento, al capitolo 3, versetto dal 16 in poi, che dice in questo modo. Abacuc, capitolo 3, dal versetto 16 in poi. Anche Abacuc stava vivendo tempi difficili in quell'epoca, no? E lui stava gridando al Signore, stava dicendo: Signore, fammi capire quello che sta succedendo. E il Signore gli dice: guarda che tutto è sotto il mio controllo, no? E adesso lui, Abacuc, risponde a quello che il Signore gli ha detto e gli dice: ho udito e le mie viscere fremono, le mie labbra tremano a quel rumore, un tarlo mi entra nelle ossa, io tremo a ogni passo, aspetto in silenzio il giorno dell'angoscia, quando il nemico marcerà contro il popolo per assalirlo. Infatti il fico non fiorirà, non ci sarà più frutto nelle vigne, il prodotto dell'ulivo verrà meno, i campi non daranno più cibo, le greggi verranno a mancare negli ovili e non ci saranno più buoi nelle stalle. E adesso c'è la parte bella. Quando c'è un ma nella parola di Dio è un cambio di direzione. Dice: ma io mi rallegrerò nel Signore, esulterò nel Dio della mia salvezza. Dio il Signore è la mia forza, Egli renderà ai miei piedi come quelli delle cerve e mi farà camminare sulle alture. Fratello, sorella, tempi difficili stanno arrivando, ma cosa dobbiamo fare noi? Dobbiamo rallegrarci nel Signore. Lui ci renderà forti, Lui ci darà la possibilità di avere gioia e pace nonostante le circostanze che saranno intorno a noi. Tu sei pronto per essere gioioso in mezzo alle difficoltà? Amen? Possiamo pregare che il Signore ci dia questo spirito di adorazione in tempi difficili. Quando un popolo di Dio è gioioso, è in pace nonostante tempi difficili, fuori si accorgeranno che qua esiste un popolo che ama il Signore. Ok? Sei pronto per essere un testimone di Cristo? Chiudi i tuoi occhi e comincia a parlare con Dio. E tu sei qua stamattina perché il Signore ti ha chiamato qua, ok? Ti ha invitato a stare alla sua presenza. E il Signore ti sta dicendo: avvicinati,
avvicinati al trono della grazia per ottenere misericordia e trovare grazia al momento opportuno. E noi sappiamo, Signore, che nel momento opportuno la tua mano si stenderà verso di noi. Come ha detto il profeta, il fico non fiorirà, la vigna non darà più il suo frutto, ci saranno tempi difficili. Questo lo sappiamo, la tua parola lo dice da migliaia di anni. Ma noi vogliamo fare come questo tuo figlio ha fatto. Ma io mi rallegrerò nel Signore. Signore, grazie perché tu sei il motivo della nostra allegria. Non sono le circostanze che ci portano lontano da te. Anzi, sono le circostanze stesse, le difficoltà, la sofferenza che ci porta molto più vicine a te. Perché noi vediamo che tu, nonostante tutto, sei nel timone della nostra barca in tempesta. E siamo sicuri, Signore, che tu ci porterai sulla sponda, sulla riva, dove noi poseremo i nostri piedi e potremo dire, Signore, grazie, perché fino qui tu ci hai soccorsi. Signore, io ti ringrazio per questa possibilità che abbiamo stamattina di lodare, adorare, conoscere più a fondo il tuo nome. E stamattina, Signore, io ti chiedo di fare un'opera profonda dentro di noi. Signore, rendi stabile la nostra anima. Apri, Signore, i nostri cuori e le nostre menti, perché non vogliamo capire solo con i sentimenti, ma con la nostra anima, con la nostra mente, con il nostro spirito, chi tu sei. E noi vogliamo stamattina adorarti, Signore, perché tu meriti tutta la nostra lode, tutta la nostra adorazione, tutto il nostro rispetto. Padre, vogliamo che il tuo trono sia ben visibile questa mattina, qui, adesso, perché tu sei il nostro Dio e noi vogliamo adorarti in spirito e verità. E ti chiediamo tutto questo nel nome di Cristo Gesù. Amen e amen. Hai già salutato il tuo fratello o la tua sorella che è vicino a te? Lascia il tuo posto e dai una parola di benedizione a chi non conosci specialmente. Alziamo il nome del nostro Signore stamattina. Gloria e onore, forza e potenza, diamo al nostro Signore. Tutto è creato, ogni nazione, dia lode al nostro Signore. Ogni lingua dichiarerà che la gloria è tua, adorando confesserà il tuo nome, la Chiesa proclamerà per sempre che il tuo regno mai fine avrà, oh nostro Signore. Gloria e onore. Gloria e onore, forza e potenza, diamo al nostro Signore. Tutto è creato, ogni nazione, dia lode al nostro Signore. Ogni lingua dichiarerà che la gloria è tua, adorando confesserà il tuo nome, la Chiesa proclamerà per sempre che il tuo regno mai fine avrà, oh nostro Signore. Il cielo e la terra proclamano Che Gesù è il nostro Signore. non c'è nessun altro che pare a Lui. Cantiamo al nostro Signore. Il cielo e la terra proclamano, il cielo e la terra proclamano, Che Gesù è il nostro Signore. non c'è nessun altro che pare a Lui.
io posso vivere con tutta la forza, con tutta la forza. balla e batti le tue mani, è tempo ormai, lo sposo verrà E noi al suo fianco saremo la sposa perfetta saremo. Balleremo su strade dorate, la Chiesa è figlio dell'uomo, sì, da ogni lingua, tribù e nazione, insieme canteremo all'agnello. balleremo. Balleremo su strade dorate, la Chiesa è il figlio dell'uomo, sì, da ogni lingua, tribù e nazione, insieme canteremo all'agnello. Balleremo su strade dorate, la Chiesa è il figlio dell'uomo, sì, da ogni lingua, tribù e nazione, insieme canteremo all'agnello. Insieme canteremo all'agnello. Insieme canteremo all'agnello. Amen. Padre, ti ringraziamo per questo tuo grande amore. Padre, ti ringraziamo per tutto quello che tu fai per noi. Ti ringraziamo, Padre, per questa nuova settimana che verrà, per questa settimana che si è conclusa, Padre. Ti ringraziamo perché le tue misericordie si rinnovano, Padre, perché tu ci dai una nuova opportunità con un nuovo giorno di avvicinarci a te, Padre. Ti ringraziamo per questo momento di lode, Padre, che noi possiamo arrivare a te e lodarti, Padre. Ti ringraziamo. Dio è amore, Dio è amore, Dio è amore, Dio è amore.
Amen. Lottiamo con la nostra fede e nulla ci resisterà mentre adoriamo. In mezzo alle tribolazioni il nostro Dio è vincitor, noi lo adoriamo. Vittorioso sei, nella tempesta stai, il tuo nome è infallibile, i regni crollano, il tuo trono sempre sta, il tuo nome mai cambierà. L'inferno non resisterà e nulla mai ci fermerà. Io ti adorerò. Le mura lui scuoterà, catene farà spezzare mentre adoriamo. Vittorioso sei, nella tempesta il tuo nome è infallibile, i regni crollano, il tuo trono sempre sta, il tuo nome mai cambierà. Come un tono impetuoso, Dio potente sei, Dio grande sei, venga in cielo, noi proclamiamo Dio potente sei, Dio grande sei, come un tono impetuoso, Dio potente sei, Dio grande sei, venga in cielo, noi proclamiamo Dio potente sei, Dio grande sei, vittorioso sei, nella tempesta stai, il tuo nome è infallibile, i regni crollano, il tuo trono sempre sta, il tuo nome mai cambierà. La tua chiesa canta, mai cambierà. Come un tono
il tuo nome mai cambierà, mai cambierà, mai cambierà, mai cambierà. Amen, Padre. Ti ringraziamo perché il tuo nome non cambierà mai. Ti ringraziamo perché quello che noi cerchiamo nella Bibbia, Padre, la tua parola che non cambia, Padre. Ti ringraziamo perché tu eri, sei e sempre sarai, Padre. Noi ti ringraziamo perché tu non cambi. Quello che noi incontriamo nella Bibbia, come tu ti sei approcciato verso i tuoi figli che vivevano tempo fa, tu ti approcci anche con noi oggi, Padre. Ti ringraziamo per questo immenso amore. Nel nome santo di Gesù. Amen. Potete sedervi. Amen. Tu sai che nella parola di Dio, nella Bibbia, sono descritti 3 tipi di persone che in qualche modo conoscono Cristo, no? I primi sono i credenti, però la parola di Dio dice che anche Satana crede, ma trema. I secondi sono i discepoli. I discepoli sono persone che cercano di regolare la propria vita con una disciplina, alcune regole, no? Ma non necessariamente un discepolo è un vero cristiano. Cristiani è un'altra cosa, cristiani significa piccoli cristi, ossia persone che hanno deciso in qualche punto della loro vita di seguire Cristo e di rappresentare Cristo sulla terra. È tutta un'altra storia, tutto un altro paio di maniche. E oggi noi leggeremo un testo che ci dice cosa significa essere veramente cristiani, ok? Questo testo è registrato nel Vangelo di Matteo, il capitolo 16, e ci dice, Gesù stesso ci dice come essere seguaci di Cristo, come essere veri cristiani. Si trova capitolo 16 del Vangelo di Matteo dal versetto 24 e dice così la parola di Dio. Allora Gesù disse ai suoi discepoli: se uno vuole venire dietro a me, rinunci o rinneghi, alcune versioni un po' più antiche, ma che mi piacciono anche di più perché io sono antico come quelle versioni, dice rinneghi se stesso, prenda la sua croce e mi segua. Perché chi vorrà salvare la sua vita la perderà, ma chi avrà perduto la sua vita per amor mio la troverà. Che gioverà un uomo se dopo aver guadagnato tutto il mondo perde poi la sua anima? O che darà l'uomo in cambio dell'anima sua? Perché il figlio dell'uomo verrà nella gloria del Padre suo con i suoi angeli e allora renderà a ciascuno secondo l'opera sua. In verità vi dico che alcuni di coloro che sono qui presenti non gusteranno la morte finché non abbiano visto il Figlio dell'uomo venire nel suo regno. Preghiamo che il Signore ci parli questa mattina. Signore nostro Dio, nostro Padre, è nella tua presenza che noi vogliamo stare. E ti chiediamo, Signore, che tu possa parlare al tuo popolo questa mattina. Signore, nella tua parola, e quando la tua parola viene proclamata, non torna mai a vuoto. E io so che stamattina tu vuoi seminare nel cuore di tante persone qui. E perciò, Signore, ti chiedo che possa agire il tuo spirito. Parla, Signore, tu. E noi vogliamo ascoltare la tua voce, la voce del nostro pastore.
Te lo chiedo nel nome di Cristo Gesù. Amen. Allora, nello stesso capitolo, a un certo punto Gesù fa una domanda cruciale ai suoi discepoli. I suoi discepoli erano appena tornati da una missione in tutta la nazione di Israele, no? Per proclamare il Vangelo. Gesù li ha mandati a due, e lui fa una domanda, e la domanda è questa: chi dice la gente che io sia? Ok? Chi dice la gente che io sia? E lui raccoglie un sacco di opinioni, dice: alcuni dicono che tu sei il profeta Elia, altri dicono che tu sei Mosè, altri dicono altre cose, ma Gesù non rimane lì in quella domanda, fa una domanda ancora più scomoda, ok? E voi, chi dite che io sia? In quel punto, in quel momento, lui ha interpellato direttamente i suoi discepoli, perché loro predicavano, ma loro dovevano credere in quello che predicavano, no? Quindi, e voi, chi dite che io sia? E Pietro risponde attraverso una rivelazione di Dio Padre e dice: tu sei il Cristo, il Figlio del Dio vivente. Ok? E subito dopo che Gesù cosa fa? Gli dice: ok, sulla base di quello che tu hai detto, in questo momento io ti dico che devo andare a Gerusalemme, patire tante cose dagli anziani, essere crocifisso e dopo io risorgerò. E questo ci dice una cosa molto interessante, che essere cristiani, come Cristo è il nostro Signore, prevede delle responsabilità molto, ma molto grandi. Ossia, essere cristiani significa che io devo affrontare delle responsabilità che sono previste nella parola di Dio e che hanno a che fare con questo testo. Allora state attenti. Chi è che si ricorda quell'inno che dice: seguire Cristo mi sono deciso? È un vecchio inno: seguire Cristo mi sono deciso, non torno più, no? A me piace sapere la storia di alcuni inni, no? Perché voi sapete che ogni inno di quelli antichi, no? Da dinosauri, che però sono bellissimi perché contengono dei messaggi molto forti, questo inno, seguire Cristo mi sono deciso, è stato scritto da un giovane ragazzo indiano dell'India, ok? E voi sapete che in India c'è un induismo che è molto, ma molto radicalizzato contro i cristiani, no? Già da 50 anni nessun missionario in più può entrare in India, perché? Perché gli indù non sopportano la predicazione del Vangelo, gli indù radicali, no? Ma in un piccolo villaggio di quella India misteriosa, no? In fondo alla foresta, c'era un ragazzo che aveva una fame e una sete di Dio molto grandi. E lui l'induismo non lo soddisfava per nulla. E quindi ha cominciato una ricerca finché qualcuno non gli ha predicato Cristo in una scuola missionaria. E questo ragazzo si è convertito a Cristo e ha cominciato a predicare Cristo nel suo piccolo villaggio. Solo che voi sapete, quando c'è la semina della parola di Dio, c'è chi semina e chi anche cerca di togliere il seme. Il capovillaggio di quel piccolo villaggio ha preso questa coppia, lui era sposato, questo ragazzo, e ha detto: se tu continui a predicare Cristo, io sono costretto a ucciderti, perché qui Cristo non è benvenuto. E quest'uomo ha detto: io non posso rinnegare Cristo, perché io ho dato la mia vita a Cristo e sono deciso di seguire Cristo. Ok, allora ti faccio una seconda proposta: io ucciderò tua moglie e dopo tu rinneghi Cristo. Ma quest'uomo ha detto: no, io non rinnegherò Cristo, voi potete uccidere chi volete, ma io mi sono deciso a seguire Cristo. Sua moglie è stata uccisa. Ed è interessante che adesso a questo punto, con sua moglie morta, dice: adesso tocca a te. Se tu non rinneghi Cristo, io sono costretto a uccidere anche te, ha detto il capovillaggio. E lui ha dato la sua vita per Cristo. Anche questo ragazzo è stato ucciso. E sembrava che la storia fosse finita lì. Ma la cosa interessante è che qualche anno dopo, quel capovillaggio, meditando su tutto quello che lui aveva fatto, aveva cercato di spegnere la voce profetica in quel piccolo villaggio. E
è stato toccato dalla testimonianza di quest'uomo, no? E quel capovillaggio, nonostante tutto, si è convertito a Cristo, ha radunato tutto il villaggio, ha detto: ho dato la mia vita a Cristo perché ho capito che Cristo è la strada per condurci a Dio. E da quel momento in poi tutto il villaggio si è convertito a Cristo e tutta la regione è stata influenzata dalla testimonianza di questo villaggio e molte anime si sono convertite al Signore. Pochi giorni prima di morire, questo ragazzo aveva proprio composto questo inno: seguire Cristo mi son deciso, non torno più. Stai capendo quello che ti dico? Gesù ha dato dei parametri ben precisi per seguire Cristo. Allora Gesù disse ai suoi discepoli: se uno vuol venire dietro a me, rinneghi se stesso, prenda la sua croce e mi segua. La prima cosa che noi dobbiamo vedere qui è che cosa significa seguire Cristo. Dobbiamo coinvolgere la nostra volontà. Perché Cristo ha cominciato questo parametro dicendo: se qualcuno vuole. Chi è che vuole seguire Cristo qui? Alzi la mano. Amen. Un giorno Gesù è arrivato insieme a un gruppo di persone, no? E ci sono 3 persone che alcune gli fanno una proposta, altre invece hanno subito la proposta di Gesù. Ti ricordi quando Gesù ha detto: se tu vuoi venire dietro a me, rinnega te stesso, prendi la tua croce e mi segua. In quel momento c'è stata una persona che gli ha detto: maestro, io ti seguirò ovunque tu andrai. Era uno scriba. Ed è interessante che Gesù gli ha risposto: guarda che io non ho posto dove coricarmi, io non ho cibo da mangiare, mi devo affidare alla provvidenza del Padre, e perciò se tu vuoi seguirmi sappi che per venire dietro a me devi rinunciare a qualcosa. Gli scribi erano abituati a essere applauditi, gli scribi erano abituati a ricevere parole positive dal popolo, gli scribi erano abituati a farsi vedere, no? Quando digiunavano, facevano vedere che si digiunavano, erano applauditi dal popolo, ma il Signore Gesù ha detto: guarda che se tu vuoi venire dietro a me c'è solitudine, c'è fame, c'è sonno, c'è difficoltà, c'è sforzo, non c'è niente di tutto quello che immagini. E questa volontà che tu mi hai detto che tu vuoi seguire a me deve essere coinvolta la sicurezza di un sacrificio enorme da parte tua. Allora gli altri 2 che sono stati invitati quel giorno, Gesù gli ha detto: guarda, se tu vuoi venire dietro a me, lascia i morti seppellire i loro morti. Maestro, io non posso venire dietro a te perché prima io devo seppellire mio padre. Ti ricordi quell'episodio? Nella parola di Dio, nel Vangelo c'è scritto questo: e quell'uomo ha detto: io devo andare prima a seppellire mio padre. Gesù gli ha detto: guarda, lascia che i morti seppelliscano i loro morti. Ce n'è stato un altro che ha detto: tu devi seguirmi. E lui ha detto: guarda, io ho appena comprato 3 coppie di buoi, devo andarle a provare. Allora sta attento, questi 3 uomini, diversi l'uno dall'altro, li possiamo chiamare il Signore troppo presto, il Signore troppo tardi e il terzo, il Signore troppo occupato. Queste sono le 3 categorie di persone che Gesù ha chiamato, e nessuna di loro ha risposto positivamente. Perché? Perché loro sapevano che seguire Cristo è un sacrificio, è lasciare qualcosa per andare incontro all'incognita. Seguire Cristo, cari miei, è un'incognita. Seguire Cristo è una difficoltà ogni giorno. Seguire Cristo non porta vantaggi, ma svantaggi. Sei sicuro di questo insieme a me? Se tu stai guadagnando qualcosa dal tuo cristianesimo, significa che non è vero cristianesimo, perché cristianesimo è perdere qualcosa. Ogni giorno è perdere qualcosa, perché la parola di Dio, Gesù stesso ha detto: se tu vuoi venire dietro a me, rinnega te stesso, perdi qualcosa, prendi la tua croce, perdere qualcosa e poi comincia a seguirmi nell'incertezza, nella difficoltà, nella solitudine, nel dolore, ma tu continua a seguirmi. E la prima cosa che io ti voglio dire stamattina: sei deciso a seguire Cristo?
perché la tua volontà è fondamentale. Allora sta attento, un giorno, io ho degli eroi nella parola di Dio, tu hai gli eroi? Hai degli eroi particolari nella parola di Dio? O io ho i poster dei miei eroi biblici a casa? No, sto scherzando, no, non li ho. Ma vorrei averli. E c'è un eroe nel Nuovo Testamento che è una donna. Adesso guadagnerò dei punti visto che abbiamo appena passato l'8 marzo, ok? È uno dei miei eroi preferiti. È la donna Sirofenicia. È una donna fantastica, che non ha neanche un nome, ma ha lasciato una testimonianza fortissima. Allora sta attento, o sta attenta. Questa donna ha voluto a tutti i costi seguire Cristo. Okay? State attenti che cosa è successo. Ti ricordi qual era la sua problematica? La sua problematica è che lei aveva un figlio che era posseduto da un demone. Okay? E lei a un certo punto ha deciso che Cristo era la sua unica soluzione, la sua unica via di uscita. Un problema irrisolvibile, ma ha detto Cristo è la mia soluzione e io sono deciso a seguire Cristo. E lei si avvicina a Cristo e la prima cosa che succede è che Cristo non risponde. Lei grida al Signore e gli dice: Signore, Maestro, per favore, mia figlia è posseduta da un demone, aiutami. E il Maestro dice la parola di Dio che continua a camminare e fa finta di non sentire. Ok? Poi c'è un secondo step, un secondo ostacolo. Questa donna è ripresa dai discepoli di Gesù e gli dice: Maestro, licenziala, perché ci grida dietro, noi non vogliamo avere niente a che fare con una donna sirofenice, ci hanno combattuto per tutta la storia, adesso tu vuoi ascoltare una donna così, cacciala via. Ma la donna era decisa a seguire Cristo. Terzo ostacolo. La donna si butta ai piedi di Cristo, ok? E dice: Signore, per favore, libera mia figlia. E la risposta di Gesù, terribile, ok? Gesù stava provando quella donna. Dice: guarda, io sono venuto per le pecore perdute della casa di Israele. Non posso darti da mangiare del pane che è destinato ai figli. I cagnolini. Voi siete come dei cagnolini. Non è che Gesù stava disprezzando quella donna, la stava mettendo alla prova, no? E la donna risponde: Maestro, anche i cagnolini hanno bisogno delle briciole del pane che cadono dalla tavola dei loro padroni. A quel punto Gesù gli dice: donna, grande è la tua fede. Allora sta attento. Noi seguiamo Cristo tante volte. Sai quando? Quando abbiamo risposte immediate e quando ci conviene. Questa donna, nonostante avesse tanti ostacoli in mezzo a seguire Cristo, lei ha continuato ad andare avanti. Cosa fai? Ascoltami bene adesso. Cosa fai quando Cristo non risponde alle tue preghiere? Cosa fai quando tu non riesci a sentire la voce di Dio e sembra che tutto ti dica no nella vita? Che cosa tu fai? La parola di Dio attraverso questa testimonianza, sai che cosa ci dice? Ci dice: quando tu non ricevi risposta, rimani lì alla presenza di Dio e continua a seguire Cristo. Perché Cristo prima o poi ti risponde. Sai chi è che non segue più Cristo? Quelli che mollano. Quelli che pensano che Dio sia disinteressato delle nostre difficoltà, dei nostri problemi e delle nostre sofferenze. Che Dio è un Dio distante, che Dio è un Dio disinteressato, che Dio è un Dio annoiato delle nostre continue preghiere. Sai una cosa che ho imparato? Che io devo essere insistente e seguire Cristo e continuare a seguire Cristo attraverso l'obbedienza. E in quel momento, quando io insisto seguendo Cristo, nonostante io non veda la prospettiva di un futuro, sai che cosa fa Cristo? Torna indietro di un passo, mi prende per mano e mi porta avanti, come ha fatto con quella donna. Allora ti rifaccio la domanda: tu sei disposto a seguire Cristo? Se qualcuno vuole, la volontà è fondamentale, fratelli.
Non mollare, perché Cristo è lì che aspetta che tu decida di seguirlo. Ma noi dobbiamo coinvolgere la nostra volontà. Ti ricordi quando Gesù ha incontrato quel cieco? E il cieco gridava e diceva: Maestro, aiutami. Gesù gli ha chiesto: cosa vuoi che io ti faccia? Vedi com'è importante la volontà. Anche quando tutto è buio, anche quando tutto è confuso, noi dobbiamo continuare a volere seguire Cristo. E sai una cosa? Io non so quando tu hai deciso di seguire Cristo, forse in passato, tanti anni fa. Però ti dico una cosa, tanti cristiani perdono la strada, si raffreddano e sono delusi da Cristo. Sai perché? Perché Cristo non ha fatto quello che noi ci aspettavamo. È lì che io devo continuare a volere, perché decisione per Cristo non è una volta per sempre, ok? Quella è solo salvezza. Ma ogni giorno noi dobbiamo avere la volontà di seguire Cristo. Sei d'accordo con me? Sei d'accordo con me? Sì. Anche quando ci sconviene? Sì. Anche quando non ci piace? Sì. Perché Cristo ha fatto così, nello stesso modo che Lui ha fatto. Anche quando non gli piaceva andare in croce, Lui ha detto: Padre, non sia fatta la mia volontà, ma la tua. E anche lì Lui ha deciso: Padre, non mi conviene, ma io andrò avanti perché voglio seguire i tuoi piani. Quando perdo, io sono un vero cristiano. Quando non guadagno, io sono un vero cristiano. Quando decido di seguire Cristo nonostante tutto, io sono un vero cristiano. Ma questo è soltanto il primo passo: volere costantemente seguire Cristo. La seconda cosa che il Signore ci propone è rinnegare noi stessi. Questa è tremenda, ok? Rinnegare noi stessi. Se uno vuol venire dietro a me, rinneghi o rinunci a se stesso. Durante l'ultima cena, Gesù ha annunziato a Cristo, a tutti i discepoli, la sua crocifissione. E Pietro ha fatto una dichiarazione, vi ricordate che cosa lui ha detto? Maestro, anche se tutti ti abbandonassero, io sarò con te fino alla fine. Come no? Gesù gli ha detto: Pietro, prima che il gallo canti, tu mi rinnegherai 3 volte. Ok? Allora vi faccio una domanda. Secondo voi, questo mi ha fatto ragionare tanto, secondo voi Pietro era sincero in quel momento? Sì o no? Sì, assolutamente sì. Ossia, tutta la parola di Dio mi dimostra che Pietro era uno che voleva stare costantemente a fianco a Cristo. Okay? Costantemente, dove c'era Cristo, Pietro voleva essere. Anche nelle ultime ore di vita, dove era Pietro? Vicino al tribunale dove stavano giudicando Cristo, in mezzo al fuoco, nascosto, no? Vicino al fuoco per scaldarsi, ma era lì insieme a Giovanni. Perché? Perché voleva stare vicino a Cristo, quindi era sincero. Il grande problema di Pietro non era essere sincero o meno, è che lui non conosceva la parte più profonda di se stesso. Non capiva che cosa significava essere sotto una pressione spirituale fortissima e quindi reagire in modo cristiano. E il Signore Gesù lo conosceva molto bene, ok? E gli ha detto: Pietro, prima che il gallo canti, tu mi rinnegherai 3 volte. Quante volte noi ci siamo fatti dei buoni propositi e poi abbiamo rinnegato Cristo con la nostra attitudine? E la mia seconda domanda qua su questo punto è questa: se io non conosco cosa c'è dentro di me, io posso rinnegare me stesso? Se io non mi conosco veramente come Cristo mi conosce, posso rinnegare qualcosa che non conosco? No. Ma io devo conoscere me stesso. Perciò è importante che noi abbiamo la consapevolezza di cosa noi abbiamo dentro di noi. Pietro non ce l'aveva, ma tanti di noi non ce l'hanno. Se non ci spaventiamo della nostra natura, del nostro ego, non possiamo correre tra le braccia di Cristo e dire: papà, non voglio più avere la relazione con quello lì o con quella lì, e lo rinnego.
Se io non conosco me stesso, come faccio a rinnegarmi? Se non abbiamo il coraggio di specchiarci nelle scritture e vedere la nostra vera immagine con coraggio, moriremo dei nostri peccati, perché dentro di noi, fratelli e sorelle, c'è tutto quello che dice no a Dio. E la parola di Dio dice che dentro di noi c'è qualcosa che si chiama peccato o carne, che è tutto il contrario di quello che Dio è, ossia santo. La parola di Dio dice che il nostro cuore è insanabilmente maligno. Non l'aveva capito nemmeno il profeta Isaia, lui sapete che cosa faceva il profeta Isaia di professione? Era un predicatore insegnante della parola di Dio, che ogni giorno andava al tempio, che prendeva in mano le scritture, che insegnava la parola di Dio al popolo e che era il punto di riferimento massimo, spiritualmente parlando, di tutto il popolo. Lui insegnava. Ma al capitolo 6 del libro di Isaia lui incontra Dio nel tempio faccia a faccia. E la prima cosa che lui dice, Signore, sono perduto. Allora ascoltami. Tanti fratelli e tante sorelle che dicono di essere fratelli e sorelle, io non voglio mettere in dubbio la tua conversione, ok? Però sta attento e stai attenta. C'è stato un momento nella tua vita spirituale in cui tu hai riconosciuto di essere perduto, di andare all'inferno a causa di quello che c'è dentro di te, e hai detto, Signore, aiuto, perché io da solo non posso salvarmi. C'è stato un momento di questo tipo. Tante persone arrivano a Cristo attraverso la Chiesa, no? Perché mi piace l'ambiente, perché mi piace la lode, mi piace la predica, mi piace tutto quello che viene fatto. E quindi mi adeguo e entro e comincio a vivere la vita di Chiesa. Ma questo non vuol dire avere fatto un incontro personale con Dio. Stai capendo la differenza? Stai capendo la differenza? È molto diverso. Perciò ti richiedo quello che ti ho chiesto 2 minuti fa. C'è stato un momento in cui tu hai detto, Signore, sono perduto, merito di andare all'inferno? Perché quello è il punto fondamentale, perché se tu non hai vissuto questo momento, come puoi rinnegare te stesso? Perché noi siamo bravi a nascondere la nostra malvagità, quello che abbiamo dentro, attraverso atti religiosi. A volte siamo più farisei dei farisei. E noi ci teniamo stretta alla nostra natura perché ci dà piacere per un attimo. Ma noi dobbiamo rinnegare noi stessi. La nostra carne, cari miei, attento a quello che ti dico, registra questa frase. La nostra carne, la nostra natura non si converte. Noi dobbiamo rinnegarla. Pastore, cos'è la nostra carne? È quella che ti dice di fare esattamente il contrario di quello che Cristo ti dice. C'è una lotta dentro di te. Tutte le volte che tu incontri Cristo faccia a faccia nelle scritture, c'è una lotta dentro di te. Sia Dio ti dice, ama i tuoi nemici. Ah, guarda, Signore, mi piace da morire questo comandamento. Come no? Carissimi, se non c'è questa lotta dentro di voi, significa che lo Spirito Santo non sta agendo, significa che non c'è una vera conversione, significa che tu non hai mai conosciuto Cristo. E il Signore dice, se qualcuno vuol venire dietro a me, prenda la sua croce, rinneghi se stesso per prima cosa, rinneghi quello che ha dentro, il proprio peccato. C'è stato un uomo, e abbiamo una predicatrice, ok? C'è stato un uomo di nome Giuseppe, ti ricordi Giuseppe figlio di Giacobbe? Un uomo che è stato tradito e venduto dai suoi fratelli come merce, ok? E per 17 anni lui ha ingoiato questa situazione, ha vissuto un dolore interiore, emozionale, personale molto forte. Dopo 17 anni ha rincontrato quei fratelli che non l'hanno riconosciuto, là in Egitto, no? E la cosa interessante è che lui in quel momento, io penso, no? Questo giovane che aveva più o meno una trentina d'anni, abbia avuto la possibilità di vendicarsi, no? Sai quando è che io
ho capito cosa significa rinnegare se stessi quando c'è mancanza di perdono. Okay? Perché io so una cosa, fratelli, e lo Spirito Santo mi sta dicendo questo. Okay? Il più grande indicatore che io sto rinnegando me stesso è quando io riesco a perdonare una persona che mi ha fatto molto male. Questo significa che sono un vero cristiano. Perché io sto rinnegando il mio ego che esige giustizia. E quell'uomo, quel ragazzo, che dopo 17 anni ha rivisto i suoi fratelli che avevano ferito, l'hanno venduto come merce, aveva la possibilità di vendicarsi perché lui era il vice del faraone, aveva tutto il potere di farlo. Ma quella storia mi tocca profondamente, sai perché? Perché nel momento in cui lui li ha conosciuti, lui ha detto: io non voglio avere niente a che fare con la mia vendetta, io non voglio niente avere a che fare col mio ego, perché io porterò i miei fratelli al ravvedimento. E lui ha detto: fratelli, avvicinatevi a me, venite perché io sono il vostro fratello. Li ha abbracciati e tutte le storie di perdono finiscono con abbracci e con un pianto insieme. Ma lui è riuscito a rinnegare se stesso. Aveva tutta la possibilità di fare vendetta, ma non l'ha fatta perché? Perché lui era un seguace di Cristo, era un seguace di Dio. Allora, tu che sei qua stamattina, questo è solo uno dei tanti attitudini che noi dobbiamo rinnegare di noi stessi. Ce ne sono tantissime, ok? Ma attitudine carnale significa desiderare il peccato, ok? E se tu sei qua stamattina che dici: pastore, ci ho provato in tutti i modi a perdonare, ma non ce la faccio, adesso è il momento di rinnegare te stesso. Perché se Cristo sulla croce ha detto alle persone che lo stavano inchiodando là, ha detto: Padre, perdona loro perché non sanno quello che fanno. Se Lui l'ha fatto e se Cristo è veramente dentro di te, allora puoi farlo anche tu. Perché lo Spirito Santo abita dentro di te. Quindi rinuncia a te stesso, rinnega te stesso. Dì a te stesso: vattene via da me, non ti conosco. Allontanati da me con i tuoi pensieri, con i tuoi sentimenti, con il tuo dolore. Vattene via perché io sono un seguace di Cristo. Amen, Chiesa. Quindi, se qualcuno vuol venire dietro a me, rinneghi se stesso e infine prenda la sua croce e mi segua. Qual è, punto 3, qual è la missione centrale di Cristo? Morire in croce, ossia subire l'ira di Dio Padre per poter giustificare, o vuol dire rendere giusto, chiunque avesse creduto in noi. Allora sta attento, prendere la sua croce non è quella croce che tu porti ogni giorno che deriva dalle nostre sofferenze quotidiane di essere umano di razza decaduta. Tu sai che siamo una razza decaduta, no? Siamo una razza peccaminosa, quindi tu soffrirai sicuramente problemi finanziari, problemi personali, problemi nella coppia, problemi con i figli, problemi di salute. Tu avrai per tutta la vita questa problematica, no? Che fa parte di una natura umana decaduta, perché noi siamo figli di Adamo e di Eva e purtroppo subiamo queste conseguenze. Questa non è croce, okay? Quello è conseguenza di peccato. La croce è una sofferenza volontaria, sottolineo, volontaria, che io prendo ogni giorno per servire il mio Signore, ok? Ossia la devo volere io la croce. Ti piace la croce? Tu sai che c'è quella immagine molto interessante, no? Tutti siamo in viaggio con la nostra croce personale e c'è un momento in cui Gesù si ferma e dice: riposiamo un attimo, ok? Tutti appoggiano la propria croce a un muro, ok? E uno a un certo punto, uno di questi che portano la croce, si ferma e dice: Signore, ma la mia croce è veramente molto pesante. Io cercherò una croce, intanto che tutti sono a riposarsi, cercherò una croce un pochino più leggera. Okay? Hai mai sentito questa immagine? No? E allora
lui prende una croce e dice: mamma mia, ma questa qua è molto più pesante della mia. Ma molto più pesante. No, non prenderò questa croce. Poi ne va un'altra, prende e dice: Signore, questa sembra un pochino più leggera. No, ma non è più leggera, questa è una croce d'acciaio, questa è insopportabile. E allora torna, cerca un'altra croce alla fine, dice: questa qua, questa va bene un po'. Oh, ma questa è la mia croce. Hai capito? Tu stai portando una croce se servi Cristo. Tu stai portando una sofferenza se servi Cristo. Allora sta attento. Torniamo alla volontarietà. La croce è una sofferenza volontaria che io mi carico perché il regno di Dio possa avanzare in questa terra. Allora, io voglio leggerti un testo biblico che si trova in seconda Pietro, capitolo 2. Versetto 21 a 24, dice così: infatti a questo siete stati chiamati, poiché anche Cristo ha sofferto per voi, lasciandovi un esempio perché seguiate le sue orme. Egli non commise peccato e nella sua bocca non si è trovato inganno, oltraggiato non rendeva gli oltraggi, soffrendo non minacciava ma si rimetteva a colui che giudica giustamente. Egli ha portato i nostri peccati nel suo corpo sul legno della croce affinché morti al peccato vivessimo per la giustizia. E mediante le sue lividure siete stati guariti, poiché eravate erranti come pecore, ma ora siete tornati al pastore e guardiano delle vostre anime. Cristo ci ha lasciato un esempio perché seguiate le sue orme, ok? E subito dopo lui ci dà l'idea di dove lui ha camminato. E lui dice: lui ha portato sulla croce il peso di tutti noi affinché noi potessimo essere guariti, dice così la parola di Dio, no? Allora adesso entriamo nel tuo ufficio, entriamo nel tuo lavoro, entriamo nella tua famiglia, entriamo nella tua scuola, là dove c'è qualcuno che ti ha preso di mira, che insiste che tu sia una persona di poco valore, che ti offende, che ti ferisce, che parla male di te, che fa di tutto per farti sentire a disagio. Cosa significa portare, tu che sei cristiano, portare la tua croce? C'è descritto ben lì. C'è scritto che lui non rispondeva a oltraggio con altri oltraggi, non ripagava con la stessa moneta. Prima cosa. Soffriva e stava zitto. È così che dice questa parola? Sì o no? Sì o no? Sì. Pastore, ma tu mi stai proponendo di essere uno zerbino da piedi? Dove tutti passano, si puliscono e io devo star lì senza dire niente, fare niente. Ma c'è una formulina magica, perché questo testo dice che Gesù non faceva così, non si faceva trattare così semplicemente. Lui dice che si rimetteva nelle mani di colui che giudica giustamente. Quando soffriva, che cosa Gesù diceva? Padre, prenditi cura di quello che gli altri stanno facendo a me e fai tu la tua vendetta. Tu sai che la vendetta di Dio è molto più grande e molto più dolorosa delle nostre vendette. Tu ti fidi di Dio. È interessante che quando noi facciamo le nostre vendette c'è un sollievo momentaneo, ma dopo c'è dolore ancora più grande. Perché? Perché non abbiamo risolto il problema, non abbiamo messo da parte il nostro ego. Noi vogliamo il lecca-lecca, non vogliamo la medicina tante volte. Allora sta attento. Gesù ha portato i peccati di tutti noi sul legno della croce e la parola di Dio ci dice che noi dobbiamo fare la stessa identica cosa. E ti dico anche il perché. Perché nel momento in cui noi rimettiamo nelle mani di Dio il nostro dovere di non rispondere con la stessa moneta, il dovere di soffrire per causa dei peccati degli altri, sai che cosa Dio ha libertà di fare? Di cominciare a fare pressione sulle persone che ci hanno ferito.
Noi ci tiriamo indietro di un passo e diciamo: Signore, occupati tu di questo. E Dio comincerà a pressare, a premere la propria mano su quella persona, in modo che quella persona possa cominciare a capire che ha sbagliato contro di te, perché Dio è padrone delle coscienze. Sì o no? C'è un esempio biblico di questa cosa. Gesù era sulla croce. E sulla croce tutti e due i ladroni, i testi biblici ci dicono, tutti e due i ladroni lo insultavano, tutti e due, ok? Ma Gesù rispondeva con amore, sempre, a tutte le cose che anche mentre soffriva, lui continuava a crocifiggere la propria volontà umana, rimettendosi alla volontà del Padre. E dopo alcune ore, questo uno dei due ladroni ha cominciato a cambiare modo di pensare. Vi ricordate che cosa questo ladrone ha detto a Gesù? Signore, quando tu sarai nel tuo regno, ricordati di me. E il Signore gli ha detto: oggi tu sarai con me in paradiso. Il suo cuore era cambiato perché? Perché Gesù non si era vendicato, aveva rimesso tutto nelle mani del Padre, e il Padre fino all'ultimo momento ha dato opportunità a quel ladrone di salvarsi e si è salvato. Vi ricordate che cosa ha dichiarato il centurione che ha visto Gesù morire? Che cosa ha dichiarato? Veramente questo era il figlio di Dio. Gesù era sulla croce, soffriva, rimetteva tutto nelle mani del Padre, e il Padre che cosa ha fatto? Ha chiamato due persone alla salvezza attraverso la testimonianza di Cristo. Allora ascoltami, te lo metto in pratica. Se tu soffri e se tu prendi veramente la tua croce, io sono sicuro che il Signore sarà libero di mettere mano sulle persone che ti stanno ferendo e di mettere pressione sulla sua anima, pressione sulla sua coscienza, in modo che si convertano a Cristo. Tu sei disposto a portare la tua croce? E ripeto, croce non è sofferenza naturale, croce è sofferenza volontaria. Volontaria. Sei tu che devi prendere la tua croce, nessun altro la prenderà. Quando noi facciamo così, noi vedremo cosa succedere intorno a noi. Ok? Se qualcuno vuol venire dietro a me, rinneghi se stesso, prenda la sua croce e mi segua. E dice così il testo: perché chi vorrà salvare la sua vita la perderà, ma chi avrà perduto la sua vita per amor mio la troverà. Hai trovato la tua vita spirituale piena, soddisfacente? È una domanda che ti faccio, non devi rispondere a me. Sei pienamente soddisfatto della tua vita cristiana o soddisfatta della tua vita cristiana? Se è soddisfacente la tua vita cristiana è perché hai cominciato a seguire Cristo come Cristo vuole. Se non hai trovato è perché manca qualche passo in questa dinamica di seguire Cristo. Ok? E io vorrei pregare per te e insieme a te. In questo momento vorrei chiedere al Signore che tu possa fare un passo verso di Lui, no? Ricordati che cosa ti ho detto. Primo, se qualcuno vuole, volontà è fondamentale, ma non è una volontà una volta per sempre. Noi dobbiamo volerlo tutti i giorni, soprattutto quando non ci conviene. Seconda cosa, rinneghi se stesso, disconosca i propri desideri, le proprie aspirazioni, i propri progetti. Dio ha altre cose per noi. E infine, prendere la propria croce, ossia soffrire volontariamente per il regno di Dio. Questo è quello che il Signore ci propone di fare questa mattina. Lo so che non è un messaggio molto attraente, no? Perché perdere non è guadagnare. Pastore, ma la vita è già difficile di per sé stessa, perché devo perdere altre cose? Per un motivo molto semplice, perché la vera vita non è qua sulla terra. Tu sai che sei destinata all'eternità, no? Sei destinato all'eternità. Per me e per altri in questa sala le caramelle nel sacchetto stanno finendo, ok? Sia, me ne voglio gustare, ma veramente gustare quello che il Signore ha per me negli ultimi anni di vita. Ma ascoltami, non contare sulla tua gioventù, ok?
perché tu ti distrai un attimo e passa mezzo secolo e ne dici, ma Signore, ma è passato mezzo... È passato 50 anni. È un attimo. Furio, convieni con me? Ti giri un attimo, ti distrai un attimo e la vita passa. E poi dice, Signore, ma cosa ho investito nella mia vita? Dove ho messo la mia ricchezza, la mia gioia, la mia pace? Perché io so una cosa, fratelli, è una formula matematica che è una pazzia per gli esseri umani, ma più perdi, più guadagni. Più perdi, più guadagni. La vera vita è perdere quello che tu desideri e fare tutto quello che Dio desidera. Ma per fare questo, volere, rinnegare e prendere la croce. Questa è la strada che il Signore ha segnato per ciascuno di noi. Chiudi i tuoi occhi. E in questo momento chiede al Signore, ok? Chiede al Signore, Signore, mostrami se io veramente sto vivendo una vita cristiana abbondante, soddisfacente, piena. Basta che tu analizzi il tuo quotidiano. Qual è il centro di tutti i tuoi desideri? È Cristo o sono tutti i problemi che tu vuoi risolvere? Perché i problemi sono tanti e a volte sono anche irrisolvibili. E sai perché il Signore a volte permette questa situazione? Perché noi possiamo cominciare a capire cos'è che vale veramente la pena di vivere qui su questa terra. E il Signore è qua per dirti, metti la volontà di Dio sopra ogni cosa. Perdi tutto quello che ti dà piacere e guadagna quello che ti dà una vita piena. Sei destinato a cose eterne. L'Apostolo Paolo una volta ha detto, se dunque siete stati risuscitati con Cristo, cercate le cose di lassù, non quelle che sono sulla terra, perché voi siete morti e la vita vostra è nascosta con Cristo in Dio. Io ti chiedo questa mattina, hai sentito che il Signore ti parlava in qualche modo? Almeno in un punto di quello che è stato detto. Io adesso in questo momento ti chiedo di fare un passo di fede e ti invito in questo momento ad alzarti perché io voglio pregare insieme a te. Ok? Tu che stai dicendo, sì, pastore, io ho sentito che il Signore mi parlava. Amen, Dio vi benedica, rimanete in piedi. Amen, Dio vi benedica, Dio vi benedica. Non abbiate paura di dare un passo di testimonianza, ok? Amen. Non preoccuparti di quello che penserà o farà la persona a fianco a te. Tu pensa di fissare i tuoi occhi su Cristo in questo momento e dire, Signore, ho bisogno di te. Ho bisogno di vivere un cristianesimo vero, pieno di vita, pieno di soddisfazione. Perdere tutto quello che mi ha fatto rallentare il mio cammino cristiano. Signore nostro Dio, nostro Padre, io ti ringrazio per queste anime sensibili alla tua volontà. Ti chiedo nel nome di Cristo Gesù di sigillare questa loro decisione in questo momento con il tuo Spirito e che questi miei fratelli e sorelle abbiano la volontà di dire sì ogni giorno, anche quando non conviene, perché questo è seguire Cristo. E Signore, se c'è in questo momento qualcuno qui che sta dicendo io non ti conosco, Signore,
ma voglio seguirti. Io ti prego di sigillarlo con lo Spirito Santo di Dio in questo momento e di farlo rinascere una nuova speranza per la tua gloria e per il tuo onore. Grazie Padre per questo momento prezioso, perché sappiamo che porterà molto frutto per la tua gloria. Nel nome di Cristo Gesù. Amen. Amen. Puoi dare un abbraccio alla persona vicino a te e dire: fratello, camminiamo insieme, decidiamo per Cristo. Amen. Io invito i nostri diaconi qui con la cena del Signore. Quest'oggi faremo la cena del Signore e se volete portare già i vassoi qua davanti. Oggi è un momento chiaramente speciale perché voi sapete che una volta al mese noi ricordiamo, no, la morte e la risurrezione del nostro Signore con questi simboli, che sono simboli molto semplici, ma simboli che ci ricordano che Cristo ci ha amato in un modo radicale, no? Pertanto noi dobbiamo fare lo stesso con Lui. E quindi se tu hai deciso, no, di condividere questo momento con le persone che sono riunite in questa sala, ti invito ad alzarti in piedi in questo momento, in modo che i diaconi possano passare a servire questi elementi e poi prenderemo insieme, ricordando la morte, la risurrezione di Cristo insieme. Ok? Se volete già distribuire partendo dal fondo va benissimo, ok? Già partendo da lì. Jonas, vai di là. Ok.
avvicinatevi un po' perché ho la coda corta. Amen. Amen. Tutti avete ricevuto? Nessuno è rimasto senza? Ok? Ricordando che questo rappresenta il corpo di Cristo, prendiamo insieme. Amen. Manca lì. Ok. Manca un bicchierino lì, guarda. Amen. E questo elemento che noi adesso prenderemo insieme rappresenta il sangue di Cristo, che è l'elemento più potente di tutto l'universo, no? La parola di Dio dice che noi nasciamo corrotti dal peccato. Il sangue di Cristo ha spezzato questa corruzione e ci ha dato la possibilità di accedere alla presenza di Dio totalmente liberi da qualsiasi condanna. Romani capitolo 5 versetto 1 dice: giustificati dunque per fede avete pace con Dio per mezzo di Gesù Cristo nostro Signore. Tu hai pace con Dio perché il sangue di Cristo è stato versato. Prendiamolo insieme. Signore nostro Dio, nostro Padre, io ti ringrazio e ti lodo, Signore, perché la nostra storia è cambiata. La nostra storia, Signore, l'hai presa in mano tu. E la tua parola dice che là dove il peccato è abbondato, la grazia è sovrabbondata. Perciò, Signore, ti chiedo in questo momento di aiutarci a capire la preziosità di questo sangue che è stato sparso per ciascuno di noi. Attraverso la fede che noi abbiamo, aprici la visione del mondo spirituale e comprendere, Signore, la ricchezza che tu ci hai dato là in quella rozza croce, dove tu hai gridato, l'ultima cosa che tu hai detto è stato: è compiuto il destino del nemico della nostra anima, è compiuto il piano di Dio, è compiuta la nostra salvezza. Grazie, Signore, per questa offerta preziosa che tu hai fatto per ciascuno di noi. E ti chiediamo tutto nel nome di Cristo Gesù. Amen. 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 Continuiamo a lodare il nome del nostro Signore. Cantiamo, alziamoci in piedi per concludere il nostro culto.
Non c'è nessun altro che pare Lui. Cantiamo al nostro Signore. Il cielo e la terra proclamano Che Gesù è il nostro Signore. non c'è nessun altro che pare a Lui. Cantiamo al nostro Signore. Ogni lingua dichiarerà che la gloria è tua, adorando confesserà il tuo nome, la Chiesa proclamerà per sempre che il tuo regno mai fine avrà, o nostro Signore, o nostro Signore, o nostro Signore. Gloria e onore. Amen, Padre, ti ringraziamo per queste decime, per queste offerte, Padre. Ti ringraziamo perché tu sei sempre disponibile, Padre, a noi, Padre. Ti ringraziamo per tutto quello che tu ci dai e ti prego che tu possa essere con noi, Padre, nella prossima settimana, Padre, in questa settimana che verrà. Ti ringraziamo, ti lodiamo nel nome santo di Gesù. Amen. Ok, passiamo ai nostri annunci. Allora, 8 marzo, 16:30. Ok, questo dovete chiedere con i responsabili della scuola domenicale, io non ho tante informazioni su questo, ma la cosa più importante, quella più vicina a noi, è che il giorno 16, ossia domenica prossima, chi è che sa che cosa c'è? Il compleanno della Chiesa, ok? Siamo nelle nozze d'argento, quindi sarà una bellissima festa a onore e gloria del nostro Dio, ok? Quindi sei caldamente invitato a partecipare a una festa che sarà in tutte le nostre sedi, no? Non ci sarà una sede unica, centrale, ma tutte le nostre chiese sono una unica chiesa battista agape, ok? Perciò in ogni sede verrà festeggiata, ma tu che partecipi di Treviso, sarà importantissimo partecipare a questa bella festa, ok? Oltre alla torta, come di solito facciamo, ci sarà anche un bel pranzo spirituale insieme al nostro Signore, ok? Per festeggiare quello che Lui ha fatto fino qua, in mezzo a tante difficoltà, in mezzo a tanta sofferenza e a volte tanti dubbi. Lui ci ha portato fino qua per tanti anni e Lui vuole fare ancora di più di quello che noi immaginiamo e pensiamo, ok? Quindi ore 10:30 qua a Treviso, compleanno della nostra Chiesa. Altre slide? Ok. Rallegrati Youth, però sabato 29 ore 18:30, ok? Chiesa Battista Agape organizza insieme ad altre chiese, ok? Marcello, per favore, e questa è la parte più difficile per me, vieni a dare qualche notizia anche tu. Fratelli, datemi un microfono in mano e predicare la parola di Dio, lo faccio fino a sera, ma gli annunci sono una roba per me, un tormento, ok? Vabbè, questo è il mio punto, pregate per me. Allora fratelli, questo è il nostro consueto evento annuale, ci sono 2 appuntamenti all'anno e per chi non lo conosce ancora, Rallegrati è un evento di comunione, lode, adorazione, ok? Incoraggiamento ai giovani, perché questo è specificatamente, scusatemi, un evento per i giovani, ok? Da 0 a 100 anni. Dopo i 100 accompagnati dai genitori, perfetto pastore. La cosa bella di questo evento è che è organizzato da 5 chiese contemporaneamente. Questo è un miracolo che possiamo vedere con i nostri occhi già.
tanti muri, tante barriere sono già crollate, fratelli, e io vi invito a chi può partecipare, ai giovani principalmente. Ci sarà chi non può andare a Pordenone, ci sarà l'incontro del sabato per chi non può andare, e il gruppo dei giovani farà l'apertura dell'evento e altre 4 canzoni. Allora saremo rappresentati lì in quell'occasione. Siete tutti caldamente invitati. Il giorno 29 alle 18:30, chiesa pentecostale di Pordenone, c'è l'indirizzo. Se volete informazioni cercatemi, oppure un altro giovane, anche la Monique, che è informata. E niente, grazie. Grazie a te. Ok, carissimi, assistenza sociale, ok? Questo è un annuncio fondamentale. Noi stiamo, come voi sapete, come diciamo ogni domenica, stiamo consegnando pacchi alimentari a diverse famiglie nella zona di Villorba, ok? E questo ci dà l'opportunità di non solo di consegnare cose materiali, ma anche di dare una parola spirituale a queste famiglie, ok? Ci sono diverse famiglie coinvolte nella consegna di queste scatole, e ieri un fratello mi ha detto: pastore, siamo andati, abbiamo consegnato, ma soprattutto abbiamo pregato insieme a questa famiglia, no? E qua oggi ci sono 2 famiglie che rappresentano il lavoro che stiamo facendo, quindi la cosa sta funzionando bene. Ci sono almeno 3 famiglie che sono coinvolte proprio con la consegna, con l'organizzazione dell'assistenza sociale, ma chiaramente la nostra dispensa si sta svuotando, ok? Quindi che cosa ti propongo? C'è una raccolta cibo e vestiti. Per il momento i vestiti è meglio di no, ma il cibo sì. Questa settimana io manderò un elenco nei gruppi, ok? In modo che magari già dalla prossima settimana possiamo raccogliere cibo non solo in quantità ma in varietà, perché ci sono necessità di prendere pasta, sugo e caffè, insomma tante cose che veramente vi devo dire, non portate solo pasta o solo sugo, insomma c'è da portare un pochino di tutto. Quindi vi manderò l'elenco nei gruppi di studio, in modo che la settimana prossima la nostra dispensa possa essere piena e noi possiamo continuare a fare il nostro lavoro di assistenza sociale, che nella Chiesa primitiva era fondamentale, era uno dei pilastri della comunità, ok? Quindi noi dobbiamo imitare la Chiesa primitiva che faceva in questo modo, ok? Io penso che non ci sia altro. Ok? Là dietro, tutto a posto? Bene, chiudiamo il nostro culto e preghiamo che il Signore ci guidi. Potete alzarvi in piedi, ci guidi durante tutta la settimana e che ci dia la capacità di seguirlo con tutto il nostro cuore. Signore nostro Dio, nostro Padre, io ti ringrazio perché, Signore, riconosciamo che tu sei presente nella tua Chiesa. Signore, adesso che la tua Chiesa tornerà alle rispettive case, io ti chiedo che possiamo essere accompagnati, che l'amore di Dio nostro Padre, la grazia salvatrice di Cristo e le consolazioni dello Spirito di Dio con noi siano e con tutto il popolo di Dio su tutta la terra, da oggi e per sempre. Amen. Buona settimana, Dio vi benedica.